Sono esterrefatto, tanto quanto l'altro giorno ho letto, queste minacce. Le scuse io prendo atto, ma non posso assolutamente accettarle. Quell'attacco, quelle minacce non sono rivolte a me solo in quanto sindaco, ma a una comunità intera che chiede legalità. A questo sindaco bisogna mozzargli le mani e i piedi così non si muove più. È la minaccia indirizzata con un messaggio su Facebook al sindaco Marco Schiesaro, che ha denunciato l'autore del post, un componente di una comunità Sinti e Rom stanziata in un campo di sosta che il comune vorrebbe sgomberare ritenendolo abusivo. Oggi le scuse del nomade che Schiesaro ha denunciato ai carabinieri non per paura, dice, ma per il fatto che è stata presa di mira l'istituzione. Il campo nomadi di Via Frattina, alle porte del paese, è da tempo al centro di un braccio di ferro con l'amministrazione, in particolare per la situazione di sporcizia e degrado delle aree agricole vicine che verrebbero utilizzate come discariche. Nei giorni scorsi un'associazione di rappresentanza dei Rom aveva promosso un sit-in di fronte al municipio e in quell'occasione c'era stato un confronto pacifico con il sindaco. Io ho dato tempo a loro fino alla fine di marzo per poter trovare una soluzione. Ci potrebbe essere ancora qualche giorno di pazienza se vedo che loro si fanno parte diligente, parte attiva per trovare una soluzione. Se vedo invece che cercano di prendermi in giro e prendere in giro la nostra comunità fregandosene della legalità e della legge, allora no, il mio atteggiamento cambierà.